Zoo di 105 presenta 35 rimpianti della vita da cui imparare qualcosa. La vita, lo sappiamo, è fatta di gioie e dolori, con i secondi che superano nettamente i primi. Soprattutto da anziani ci si guarda indietro, chiedendosi cosa si poteva fare diversamente. Ascoltate questo blocco e datevi da fare. Siete ancora in tempo per cambiare la vostra vita in meglio. In meglio, in meglio. Rimpiango di non aver viaggiato quando ne avevo l'opportunità. Più il tempo passa, più è difficile viaggiare, magari dovendosi portare dietro tutta la famiglia. Rimpiango di non aver imparato un'altra lingua, magari nonostante l'abbia studiata a scuola. Avrei dovuto fare un uso migliore del tempo. Tenere in piedi una relazione finita. Rompere può essere duro, ma ancora peggio è sprecare la vita nostra e quella di un'altra persona. Non aver visto il concerto della mia band preferita prima che si sciogliesse. Rimpiango. Aver avuto paura. Essere spaventati è normale, ma questo non deve fermarci. Rimpiango. Non aver fatto attività sportiva. Con l'età ti rendi conto di quanto sarebbe stato importante prendersi cura del proprio corpo. Del avancorpo. Aver permesso che la società mi influenzasse. Non lasciare agli altri il potere di decidere per te. Non lasciare agli altri il potere di decidere. Non aver lasciato un lavoro di merda. Lo stipendio è fondamentale, ma anche la dignità lo è. Rimpiango. Non essermi impegnato maggiormente a scuola. È importante avere buoni voti, ma ancora più importante è imparare la dedizione e l'impegno. E l'impegno. Avere paura di dire ti amo. Amare una persona è un dono, anche se il sentimento non è corrisposto. Senza amore. Non avere ascoltato i consigli dei miei genitori. Loro avevano più esperienza di me e volevano solo darmi una mano. Rimpiango. Essere stato così egocentrico. C'è tutto un mondo oltre il mio ego. Essermi curato troppo dell'opinione altrui. Da vecchio mi sono reso conto di quanto le opinioni degli altri c'entrassero poco con la mia felicità. Con la mia felicità. Aver dato troppo peso ai progetti che gli altri avevano su di me. È bello pensare agli altri. Non è bello sacrificare la propria felicità. Non essere stato abbastanza veloce. Non bisogna esitare nel prendere le decisioni. Il tempo perso presenterà il conto. Presenterai il conto. Rimpiango. Aver trascurato i miei denti. Lavarseli può essere noioso, ma è sempre meglio che perderli o pagare il dentista. Aver fatto volontariato. Ci sono infinite ragioni per aiutare gli altri, soprattutto quando ne hanno bisogno. Soprattutto quando ne hanno bisogno. Non aver chiacchierato abbastanza con i miei nonni prima che morissero. Prima che morissero. Avevano così tanto da darmi e così poco tempo per farlo. Rimpiango. Rimpiango di aver lavorato troppo e aver perso gran parte della mia vera vita. Non aver apprezzato tutti i momenti che mi sono stati dati. Smettila di scrivere SMS o scattare foto. Goditi l'attimo. Goditi l'attimo. Goditi l'attimo. Goditi l'attimo. Goditi l'attimo. Non aver finito quello che avevo iniziato. Ogni giorno è un'opportunità che non andrebbe sprecata. Aver impedito ai miei amori di fare il loro corso. Talvolta bisogna lasciare andare le persone. Costringerle a rimanere lascia un sacco di cattivi ricordi e non salva nulla. Rimpiango. Quante piccole cose rimpiango della mia vita. Piccole cose che avrebbero potuto trasformare la mia in una vita migliore. Non è mai troppo tardi per cambiare la propria vita. Questi sono alcuni piccoli consigli. Sono alcuni piccoli consigli. Provaci, magari funziona.
funzionano.